Servono nuove infrastrutture per cercare di far fronte soprattutto alla caro energia. L'inflazione sale, sale il prezzo dei beni di primissima necessità, a cominciare dal pane, che in Toscana è sempre più cara. Costo delle materie prime, dei fertilizzanti, dell'energia, dei carburanti, è infinita la lista delle cause. Sta di fatto che anche l'elemento base della tavola italiana, il pane, in Toscana, costa sempre di più. In base all'ultima rilevazione fatta da Coldiretti, a Firenze la pagnotta da un chilo costa mediamente 3,54 euro, con un aumento del 17% rispetto all'inizio dell'anno, con punte fino a 7 euro. A Livorno si viaggia attorno ai 3,30 euro, un po' meno da Rezzo, 3,05 euro, dove però si registra un aumento del 13%. Dal grano al pane i prezzi aumentano più di 10 volte a causa dei rincari record di energia, mangimi fertilizzanti scatenati da guerra in Ucraina e delle distorsioni all'interno delle filiere che impoveriscono le tasche dei cittadini e danneggiano gli agricoltori, spiega il presidente di Coldiretti Toscana Fabrizio Filippi. Oggi un chilo di grano viene pagato agli agricoltori attorno ai 36 centesimi e serve per produrre un chilo di pane che viene venduto ai consumatori a prezzi variabili l'incidenza del costo del grano sul prezzo del pane resta, dunque marginale, pari a circa il 10%. Consideriamo un primo passo le misure contenute nel decreto aiuti terra come l'estensione della riduzione dei costi del gasolio per le imprese della pesca e agricole anche a fabbricati SR fino alla fine dell'anno, come era stato richiesto, insieme all'accredito di imposta per i costi energetici e del gas, ai quali accedono anche le imprese agricole, rispettivamente per il 30% e il 40% della spesa sostenuta. L'altro, dice Filippi, è quello di ridurre la dipendenza dall'estero e lavorare da subito per accordi di filiera tra imprese agricole e industriali con precisi obiettivi qualitativi e quantitativi, prezzi equi, che non scendano mai sotto i costi di produzione, come prevede la nuova legge di contrasto alle pratiche sleali.